Voce possente e ritmo brasiliano nell'anima, Maria Gadù canta e arriva allo stretto in un concerto unico nel meridione che abbraccia migliaia di fan arrivati da tutto il sud e non solo. All'arena sventolano bandiere carioca simbolo della comunità sudamericana. Una serata magica nella terza tappa di Reggio Chiama Rio. Il festival internazionale è realizzato grazie alla collaborazione tra Alziamo il Sipario, la Kermess dell'amministrazione Regina e fatti di musica del promoter Ruggero Pegna. Con sonorità decise e ritmo istrionico, la stella della musica brasiliana ha regalato tantissime emozioni. Vecchie e nuovi successi, bis finali, foto e autografi a tutti i fan. La Gadù, figlia della celebre cantante Maisa, già disco d'oro nel 2010, dal palco ha lanciato un appello contro l'omofobia. Dedicando al tema uno dei suoi brani. Se album all'attivo da Maria Gadù a Guela, candidato ai Grammy, la cantante è arrivata al cuore di tutti con il singolo Shimbala Ye, in classifica al primo posto per ben cinque settimane. Alla fine del concerto ha ricevuto il riccio d'argento del maestro Gerardo Sacco, che premia i migliori live. Ho provato cose speciali, sono proprio emozionata, è stata una notte bellissima, una bella serata davvero, una bella città. Tominella Trunfio per la Cineus 24.